Per la mancanza d'affetto e d'amore, un giorno il mondo ebbe un valore. E poiché si sentiva cadere, un bimbo piccino lo volle tenere. Apri le braccia più che potè, però non riusciva a tenerne un granchè. A lui si unì un altro bambino, ma non è tenero che un pezzettino. Poi vennero altri a dieci, a venti e unirono mani e continenti. Bambini pallidi, giallini, muori in un girotondo di tanti colori. E quell'abbraccio grande e rotondo teneva in piedi l'intero mondo. Bambini pallidi, giallini, muori in piedi l'intero mondo. Grazie. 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 Grazie.